ehm? ahah dio a te vuoi di tutte le di tutti a meno di 1.6 giuro Non ho invitato Non ho invitato? Dicisci Non ho invitato Eh, ma ragazzi Dove puoi sciare ragazzi? La mia è un atleta con Mattino Puglio, Fabio Oh Dio Oh Dio Fiac Dite qualcosa Dite qualcosa Dite qualcosa Dico qualcosa Dico qualcosa Fortuna è carica Dico Fortuna di fare i sentieri Fortuna di fare i sentieri Fortuna di fare la testa Dico qualcosa La GoPro Dico qualcosa Oh Dio Gran bello questo Ragazzi un tendur Ottimo, ottimo Cazzo bello Cazzo bello Cazzo bello Cazzo bello Cazzo bello Cazzo anche Quack Cazzo mmm Cazzo bello Cazzo bello Cazzo bello Cazzo bello Oh, hi! Ehi, vuole pastigli, Gatun? Ehi, vuole pastigli, wow! Ehi! Ehi, vuole pastigli, wow! Ehi, vuole pastigli, wow! Ehi, vuole pastigli, wow! Ehi, vuole pastigli, wow! Sì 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 Sì